Ciao a tutti ragazzi e bentornati su Ho Prodigy. avuto paura che smanacciassi il case per Infatti. un secondo e benvenuti in un nuovo video build. Esatto, build che non è questa, perché vabbè No, non è questo questa. è solo a scopo però- dimostrativo. Esatto, tipo il placement sulla vetrina. Esatto. Ma è un'altra, perché oggi vogliamo parlare di una cosa che finalmente abbiamo avuto occasione di provare. Dai, Mannaggia. Solo 2 mesi dopo. Solo 2 mesi e qualcosa anche dopo, però vabbè, credo sia abbastanza chiaro che parliamo dei Ryzen G, ovvero i Ryzen dotati di grafica integrata di un certo livello e non la grafica integrata che siamo abituati a vedere sulla maggior parte dei processori. Intel. Alla fine di questo video vi faremo anche una build del budget di circa 600 euro più, euro meno, magari giù di lì, magari 620, adesso vediamo, ve la lasciamo anche in descrizione. Sicuro 620. Con un PC ATX, non Mini TX ovviamente, perché vabbè poi qua ormai abbiamo solo roba Mini TX, per cui se dobbiamo fare una dimostrazione non fa la Mini TX, mannaggia a te, e quindi vi facciamo una build da 600 euro su quel budget. Ma tu sei liberissimo di comprarti un case ATX da tenere in garage, una build ATX da tenere come dimostrazione. Sì, ma se le case ci manda la roba Mini TX al posto della TX, poi ce la dobbiamo comprare tutta la roba Perché normale. ne sanno? No, non è che ne sanno. Ad ogni modo, lui è qui perché appunto abbiamo voluto provare il Ryzen 7 5700G, che è quello che abbiamo in prova. Quello che vi consiglieremo più tardi non è questo in generale, perché ovviamente quello più economico, non che questo non sia valido, ma appunto abbiamo voluto consigliarvi e vogliamo consigliarvi quello un po' più economico. E mo che cazzo facciamo? Gliene parliamo? Questo processore, ragazzi, abbiamo subito provato dai test che è veramente ottimo. Come CPU non è ovviamente all'altezza delle nuove 5000, quindi stanno sempre sotto, anche se il 7 è di veramente poco, siamo lì col 5600X, Sì. quindi non siamo lontani, il 5600G è più sotto, però è veramente un'ottima CPU che ci dà oltretutto la possibilità di giocare in 1080p a molti giochi, ad alcuni, i più leggeri, quelli non ovviamente AAA super pesanti e oltre così, anche 60 fps, e in questo periodo questa cosa assume un valore estremamente più alto. È tanta roba, ovvio, non è una rivoluzione come quella che vorremmo vedere in generale dal lato delle APU, quindi non è che stiamo sfondando la barriera del Full HD ad alti dettagli, questo è chiaro, e non sarà così ancora per un po', molto probabilmente, perché non si riesce a miniaturizzare tutto Finché ancora hanno Vega come così bene. architettura, quando avranno architettura RDNA2 o basata sulla stessa architettura della GPU, Magari come sì. potrebbe essere quella di una Steam Deck, perché di fatto Infatti. anche Steam Deck è basata su una GPU RDNA2, quindi ci sono possibilità, c'è già la tecnologia di fare una roba fatta bene, non viene fatta probabilmente per motivi commerciali, non per motivi tecnici. in questo Assolutamente, momento. però comunque il concetto è che siamo ancora di fronte a più una CPU che una GPU, che però vi dà appunto la possibilità, soprattutto nei giochi quelli di fatto più giocati, perché alla fine parliamo dei classici LoL, Valorant e compagnia bella, che sono quelli tendenzialmente meno pesanti, di giocare tranquillamente anche in Full HD. Non andiamo lontano, New World ci fai 30 fps tranquillo e ci giochi in un'ottima esperienza anche di più di 30 fps, con questo assolutamente di più. E sono, ragazzi, cose veramente in questo periodo di attesa, di maternità quasi della GPU, perché di fatto quasi tutti aspettiamo quel periodo di attesa, di essere in attesa mentre si attesa, mentre si attende, waiting CPU. Più una cassa integrazione, una maternità. Diciamo che sia una bella boccata d'aria fresca in questo periodo di merda. Qua ad esempio abbiamo fatto una build dimostrativa con quello che avevamo in giro, cioè non abbiamo recuperato niente, con una B550 Mini TX, con sopra il solito Noctua che utilizziamo, il Ryzen Anche 5000, perché nel Velka ci sta solo quello. il Ryzen 7 5600X e il Velka 5 questo. Quindi è ovviamente una build che costa esageratamente, perché il Velka già costa un botto, l'alimentatore pure, hai già detto alimentatore. Costa più il Velka del processore. Per cui... Però era quello che è puramente dimostrativa, nel senso che con questa robina qua, che vi ricordo essere la metà di PS5 e grossa meno di Xbox Giusto. Series X, Andate a recuperare il video. qua dentro ci giocate tranquillamente, con ovviamente decisamente meno potente delle nuove console, Certo. però in questo caso, ci sta la GPU se volete, però potete comunque farvi un PC in questo momento e poi essere lì pronti come degli avvoltoi, come dei rapaci, come dei leoni, Peggio. felini,
Nel Di caso esce il drop di AMD, esce il drop di Nvidia, riuscite a recuperarvi Una qualsiasi scheda video nella fascia di prezzo che state perché ricercando. in questo momento la marca ormai non la guarda più nessuno, uno recupera quello che ha Esatto, MSRP. nella build, quella che vi lasciamo qua sotto in descrizione, che è quella ATX, quindi abbastanza tranquilla anche a livello di dimensioni, la aprite, ce la buttate dentro e avete il vostro PC completo. Esatto, completo, come mangi qua, porti via, a Ecco. posto. Quindi, per cui viene veramente facile avere un PC utilizzabile in daily, con cui puoi giocare e poi essere upgradato facilmente. Pronto per l'aggiornamento. Vi infatti. lasciamo comunque i benchmark qua, così che potete vedere quelle che sono le prestazioni di queste CPU, veramente ottime, comunque, sia lato appunto CPU che lato GPU. Fate conto che noi, avendo provato appunto il Ryzen 7 e non il Ryzen 5, le prestazioni saranno leggermente ridimensionate in negativo rispetto a quello che è il nostro consiglio per la build che vi lasciamo qua sotto. Però i 30 fps in Full HD Low sono garantiti, a parte nel 5600X, a parte giochi come Cyberpunk, Esatto. Watch Dogs, quindi i super pesanti, quindi i mattoni atomici. Negli altri sono AAA tutti... classici proprio. No, perché AAA classici li fai 30 fps, nei AAA pesanti non li fai, fai magari 25, 26. A parte quei giochi lì, il 5600 è ottimo. Sì. Come, diciamo, attesa, come magari anche per una fascia bassa delle nuove console, delle nuove GPU dell'anno prossimo, o di GPU Intel, o di qualsiasi cosa che venga fuori a un prezzo decente, secondo me può valer la pena. Ora, per i consigli, quelli di cui abbiamo parlato fino ad adesso, che vi lasciamo tutti qua sotto a livello di componenti, abbiamo pensato a un paio di alternative in generale, inizialmente nel video, però poi vorremmo optare e consigliarvi più caldamente quello un po' più aggiornato a livello di PC. Il primo è quello che comprende un SSD un po' più moderno, se posso dire moderno. Per me, SATA. vale la pena questa, l'altra è proprio per stare sotto i 600 euro, Esatto. quindi arrivare proprio... Però sinceramente a me non piace fare questo tipo di cose, va comprato quello che è giusto. Infatti. Cioè sinceramente 30 euro sono importanti, però se fai un investimento comunque in un PC, meglio prendere roba che ti possa durare, che risparmiare 30 euro può essere fregato, per cui meglio valutare quella con l'SSD buono. Esatto, infatti in questo caso il consiglio è un P2 di Crucial, proprio banalissimo, brutale, con almeno 500 GB di storage, quindi anche lì, essendo l'unico storage, essendo una build economica, almeno 500 come taglio, per cui da lì non scappate. Però almeno NVMe e non SATA, siamo nel 2021, cazzo. Sì, anche per sfruttare nuove tecnologie Windows 11 quando usciranno, come direct storage, eccetera. Oltretutto possiamo avere anche un Metallic Gear come case. Non è male, cioè sono ottimi, qualità-prezzo veramente buoni. Il Metallic Gear Neo Air che costa sui 70 euro, secondo me è veramente un ottimo case, l'abbiamo già consigliato più volte. Siamo sempre lì con i case super personale, come tante componenti anche nel PC, quindi se non volete spendere 70 euro per il case in una build economica, fate un po' quello che volete. Questo è quello che vi consigliamo noi. Come RAM, le solite Ballistics 8x2, 16 GB a 3200 MHz, solita cosa che consigliamo da 2 anni ormai. E giusto per non scadere nel banale, come scheda madre siamo sempre sulla Tomahawk di MSI. Perché è veramente una gran bella scheda madre. Quando una Esatto. roba funziona va proposta, appunto. Esatto, è inutile esatto. star lì a cambiare per il gusto di cambiare. Aggiornata, buonissima per questo processore, a tutti gli attacchi che servono, compreso l'HDMI, le prese video, diciamo, perché sennò non andate lontani. Tutto quello che serve ce l'ha incorporato e costa poco. Come alimentatore poi l'MVE 550 di Cooler Master, il V2 ovviamente, è un ottimo prodotto economico che va benissimo, ovviamente non è modulare, però stiamo guardando proprio il budget. Fornisce elettricità, non esplode, tanto basta. Esatto. Volendo si può mettere anche il 5007 per avere quasi un 5600X, comunque un Sì. prodotto molto buono, di un'ottima fascia, con ancora più prestazioni al posto di quello. Sta all'incirca su un centinaio di euro in più rispetto al modello 5600G. Che sta a meno di 300, 280, 270. Sì. Volendo dai siti Trassoni, i soliti Esatto, siti. titrasso.com lo Esatto. trovate a 330, 340, però non è il caso. Su Amazon costa 370. Tutto questo nella build, quella che vi consigliamo appunto, sta ad oggi, nel momento in cui registriamo, circa sui 620 euro, quindi appunto siamo leggermente sopra la soglia dei 600, considerando appunto che però è già tutto super iper aggiornabile
al momento in cui lo comprate e lo assemblate per una scheda video, ed è anche già un pochettino più aggiornato a livello di standard, appunto. In definitiva, ragazzi, il prodotto non è ovviamente clamoroso. Mi aspettavo e avrei voluto qualcosa di più spinto, ma rimangono comunque degli ottimi prodotti. No, infatti, in questo momento, lo abbiamo detto fin dall'inizio, sono forse quello che serviva proprio, e già ne avevamo parlato tanto nei mesi addietro del fatto di aspettarli nel momento in cui le schede video non fossero tornate a breve, quindi dare un po' una rinfrescata magari alla propria macchina con i Ryzen G di nuova generazione, e hanno fatto quello che dovevano fare. Ci si poteva aspettare qualcosina di più, però anche così non stanno male per niente. Non abbiamo approfondito sull'architettura perché ormai non c'è nulla di innovativo a livello di architettura. qua Super dentro. assodata, ne abbiamo già Esatto. straparlato e riparlato, e non vediamo l'ora di parlare delle nuove architetture, visto che manca poco. E aspettiamo comunque da sempre una APU che sia veramente veramente sul pezzo. Insomma, ragazzi, queste sono le impressioni che abbiamo avuto, i test li avete visti, la build l'avete vista, un po' i giudizi e i consigli li trovate sempre qua sotto in La descrizione. build è qua sotto in descrizione, ricordatevi perché comunque questi pezzi che sono buoni spesso vengono sul canale Telegram delle offerte, quindi iscrivetevi qua sotto. È vero, infatti, quindi seguiteci ovunque possiate seguirci e fateci alla- sapere la vostra. Alla prossima, ragazzi. Ciao, ciao, ciao. Ciao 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 ciao.